vendine musica inizia nel lontano 1890, quando il fondatore Beppe Donadio I, pasticcere con lobby della musica, costruisce il beppofono, un apparecchio rivoluzionario in grado di registrare musica su un disco di zucchero caramellato. Vendine musica concepisce così una serie di prodotti rivoluzionari, come il disco in vinile e poi la musicassetta, il mangiadischi e il dolceforno. A Merendine Musica si deve l'invenzione del mercato discografico, che ha il suo culmine negli anni 60, quando l'etichetta mette sotto contratto quattro giovani inglesi destinati a cambiare la storia della musica. In questa immagine di repertorio ecco i quattro con Beppe Donadio V, ultimo discendente della dinastia. Lasciata l'Inghilterra, Donadio comparirà più tardi nelle formazioni più rappresentative della scena rock mondiale. Dal 1960 in poi, Merendine Musica lancia alcuni dei talenti più rappresentativi del rock, come Daniele Gozzetti, qui in un'immagine di repertorio, passato poi alla storia come Danny Goz. Prima di lui, Elisa Rovida, la regina del soul, qui con The Supremes, prima di fondare nel 1972 le Sister Sledge. Eccola in una foto d'archivio con il primo marito. E poi Biko, per anni leader pressoché sconosciuto di una formazione irlandese, fondata al ritorno da una lunga esperienza nella disco music americana dei primi anni 70. E poi Mattia Dadalt, qui con la sua prima band, e altre voci femminili che segnano l'epoca più felice della storia di Merendine Musica, come Antonella Bacchini, in una foto degli esordi, Sara Rossi, nello scatto da ritrae con l'attuale compagno, e Francesca, dapprima in gruppo e poi qualche anno dopo solista. In questa foto eccola con i suoi due Grammys per La neve sulla pelle. Ma la storia del rock non è finita per Merendine Musica. Facciamo le persone serie? Forse il caso, sì. La storia del rock è salva. È solo la notte di Merendine Musica. Sabato 17 novembre ore 21, Chiostro San Giovanni, Brescia. Ah, ti ho mai detto di quando suonavo le tastiere con gli SDC, che poi hanno deciso di andare avanti da soli.